ANSA, Milano, 24-8. Milano è la smart city più avanzata in Italia. Si conferma al primo posto in Italia per il quarto anno consecutivo, staccando le altre città per crescita economica, mobilità sostenibile, ricerca barra innovazione, trasformazione digitale, con ottimi risultati anche nella partecipazione dei cittadini. La conferma del primato arriva dai citirate 2017, il rapporto annuale realizzato da FPA per fotografare la situazione delle città italiane nel percorso per diventare smart, ovvero più vivibili, e più vicine ai bisogni dei cittadini. Ma in questa edizione il distacco del capoluogo Lombardo è quasi azzerato, per l'introduzione di variabili ambientali come il consumo di suolo, Milano è 97 a posto, e qualità dell'aria, 98 a. Al secondo posto la tallona Bologna. Che a solo due punti di distanza dal vertice, erano oltre 50 del 2016, potendo vantare il primato nell'energia e nella governance. Firenze si riprende il terzo posto che aveva perso lo scorso anno.